Occorre tenere nel dovuto conto il carattere proprio del movimento, problematico di un pensiero che si gioca tutto all'interno di una tensione sperimentale sulla quale si struttura appunto la prospettiva come modalità specifica della Nietzscheana experimental Sophie. Experimental Philosophy. Friedrich Nietzsche, frammenti postumi, 1888-89. In opere di Friedrich Nietzsche, 8 volumi, a cura del Colli e del Montinari, Milano 64. Se è l'ottica dell'estremo ad articolare questo movimento e quindi a radicalizzare mediante una vera e propria assimilazione sensibile e corporea, è in Berlin-Bund il potenziale distruttivo, autodistruttivo, rovesciante della contraddizione. L'eterno ritorno come superuomo sono prospettive emergenti nella lotta con le altre. Si dovrà ammettere che non è possibile configurare questo pensiero al di fuori del contesto problematico del passaggio, vale a dire di quello stadio storico-sociale di transizione in cui esso in definitiva si risolve. Anche la logica occulta del dominio, nella quale si incarna la volontà di potenza innervata sul regime del simbolico, vattimo, è la trasmutazione di tutti i valori per cui questa logica si riscopre come genealogia del nichilismo. È ancora una ritessitura del simbolico in cui si è liberato il senso. Tutto ciò non comporta in alcun modo la premessa di una modificazione reale dei rapporti di dominio storicamente determinati. Se è vero che Nietzsche non può essere considerato al pari di Hegel un filosofo del crepuscolo, non è neppure accettabile il contrario, che egli possa cioè essere idealmente collocato al di là del periodo tra le due guerre, in un progetto di rifondazione neo-umanistica e anti-umanistica, variamente intrecciata alle suggestioni di certe riletture radicali e libertarie del marxismo utopico. L'importanza di Nietzsche, viceversa, sta proprio nel sopporsi al limite tra due periodi storici, tra l'Ottocento idealista e liberal conservatore e la fine dell'età della sicurezza, ad una soglia epocale profondamente segnata dal rilancio imperialistico del capitalismo monopolistico e insieme dall'affermazione vittoriosa della rivoluzione d'ottobre. La stessa incidenza del pensiero nietzscheano nel contesto delle avanguardie novecentesche e della dissoluzione critico-ideologica del mondo borghese fa di questo filosofo una figura singolarmente ed esemplarmente contraddittoria, nella quale appunto la coscienza delle contraddizioni non è costituita soltanto il risultato di una penetrazione e decifrazione profonda delle loro radici genealogiche, ma anche la conseguenza dello sviluppo estremo delle contraddizioni stesse. Dall'autocoscienza tragica della contraddizione ed accogliersi dunque all'approdo di un'operazione ermeneutica che dal nichilismo illuminista di umano troppo umano coinvolge le tribolazioni di Aurora e la nicchia di Zarathustra fino a complicarsi in tutti i sottili smascheramenti genealogici della Umwertungszeit. In questo percorso, al tempo stesso sinuoso e insinuante, così come si viene delineando nelle pieghe labirintiche della scrittura aforistica e nelle ditirambiche sequenze dello Zarathustra,
La contraddizione è colta come articolazione immanente dell'intera eredità storica della metafisica platonico-cristiana occidentale. Da questa decifrazione a cui la semantica genealogica e psicologica ha offerto uno strumento singolarmente radioattivo, emerge non tanto il superamento della contraddizione, anche se naturalmente Nietzsche parla di autosuperamento del nichilismo, quanto un rapporto diverso, non passivo-reattivo ma attivo, verso la contraddizione stessa. Il passaggio a cui fa riferimento Vattimo è propriamente lo spazio in cui il nichilismo attivo si pone come radicalizzazione estrema del nichilismo, costituendo in tal modo le condizioni di possibilità del suo rovesciamento. Un rovesciamento, si badi bene, che non coincide né può coincidere con il superamento storico oggettivo del nichilismo, ma solo con l'autosuperamento dei suoi presupposti, del suo intergrund metafisico, e quindi di quella falsa coscienza proprio della soggettività che ne costituisce la struttura portante. Il potenziale attivo distruttivo che agisce nel nichilismo stesso, attivo, per provocare l'autosoppressione, viene messa al servizio della vita, viene recuperato nell'ottica di un cammino ascendente della vita, l'ottica appunto della volontà di potenza. L'operazione ermeneutica è anche in questo senso un'operazione semiologica. Essa produce un nuovo nichilismo mutandone il segno, vale a dire produce una conversione, o meglio una trasformazione di forza. Il segno nuovo e diverso rovesciato è il risultato di un radicalizzarsi della negatività, più precisamente di una volontà di verità intesa con una conseguenzialità così rigorosa, con una così crudele assolutezza, da esigere la sua stessa autosoppressione nella volontà di menzogna. Lo sguardo, il doppio sguardo dionisiaco, fa così cadere, per così dire, a nulla il cattivo sguardo della decadence. Il discorso del passaggio, e sta qui la rilevanza storica della filosofia nicciana, nel quadro dei processi di dissoluzione senza alibi e senza dissimulata ristrutturazione dell'ideologia borghese. Concerne dunque le articolazioni simboliche fatte di sedimenti metaforici, di opzioni illusorie, di poeticizzazioni, Erdingtungen, di paesaggi interiori, di dislocazioni e rimozioni di forze, quali si sono andate addensando in una scrittura intesa, come ritrascrizione di un testo strappato alle sue ingannevoli omologie, alle sue falsificanti dicotomie, ai suoi rimbi trascendenti, alle sue chiose dettate dallo spirito della vendetta, dei mali riusciti e dei soccombenti. Un testo che in quanto viene ritrascritto, viene restituito alla contraddizione, alle discrasie e alle disarmonie, al difficile tracciato delle menzogne e delle nude opzioni vitali, ad un'innocenza che lo redime dalla ragna dei fini e delle interpretazioni morali, ad una terribile e sovrumana innocenza, al di là del bene e del male. In questo senso essa diventa inseparabile dalla negatività, che è quella stessa che lo costituisce, nel senso che lo distruttura continuamente, ma che appunto per questo si identifica con la potenza immanente del suo divenire. Il suo punto di fuga è la volontà di potenza, ma questo è anche il luogo geometrico dove si dissolve la soggettività, dove cioè tutte le linee prospettiche si incontrano, perché sta proprio in rapporto a quell'essenza di significato, o meglio a quest'unico significante.
mai compiutamente oggettivabile, la vita, che si pone la volontà creatrice, Wille zum Schaffen, come volontà di inventare forme, di plasmare forme e ritmi, volontà di gioco e volontà di divenire. Friedrich Nietzsche, al di là del bene e del male.